Ci sono storie che hanno una fine, ce ne sono altre che hanno come punto di rinascita proprio quella stessa fine. Stiamo parlando di un luogo non qualsiasi, il luogo della rigenerazione per eccellenza, un vivaio. L'azienda, che appicciorana di Lucca, stagione dopo stagione, è arrivata quest'anno a compiere 70 anni di storia e che da oggi porta il nome di Paola Favilla, donna e imprenditrice coraggiosa, prematuramente scomparsa nel 2019, amata e in tutta la Lucchesia e ovunque l'abbiano conosciuta, in Italia e all'estero. Un'azienda che vede nella figlia di Paola, Livia Bartoli, che proprio in queste ore compie 24 anni, il segno di una promessa mantenuta e una continua ispirazione. Oggi sono felice di festeggiare insieme a voi 70 anni dell'azienda, l'azienda di famiglia, il vivaio che ad oggi viene battezzato con il nome di mia mamma, cioè vivaio Paola Favilla. Siamo orgogliosi di essere sul territorio e di poter portare quelli che erano i suoi ideali, le sue passioni, verso nuovi obiettivi. Paola ha ereditato il vivaio da suo padre, Marino Favilla, ha contribuito a far crescere l'azienda familiare fondata dal nonno nel 1950. Ha riversato in essa le sue visioni, lo spirito imprenditoriale e un grande senso di squadra, in sinergia con Enza Ratti, direttrice dei vivaio, che con determinazione e competenza conta proprio quest'anno 40 anni di dedizione all'impresa, insieme a tutta la squadra dei lavoratori. Nel cuore verde dei vivaio, due anni fa è fiorito inoltre uno spazio speciale ed unico sul nostro territorio, Green Earth, quasi un teatro naturale che unisce le sensazioni della natura e i linguaggi espressivi delle diverse culture e delle emozioni evocate dai meeting, dalle performance artistiche e dalle occasioni di incontro e confronto. Uno spazio emozionale che va ben oltre viti e Bulloni, fondandosi sui sogni, sui sacrifici e sul progetto ideale dell'indimenticabile Paola.